Bevande a base di erbe per prevenire i calcoli renali. Grazie alle proprietà di alcune piante medicinali è possibile prevenire la formazione di calcoli renali ed evitare, quindi, complicazioni che rischierebbero di compromettere una buona qualità di vita. Al giorno d'oggi, i calcoli renali sono uno dei problemi di salute più comuni che interessano le vie urinarie. Sono come dei sassolini che si formano nei reni. Questa condizione non sempre è accompagnata da sintomi, ma quando i calcoli renali raggiungono l'uretere provocano un dolore molto intenso, la cosiddetta colica renale. In questo articolo vi parliamo di 5 bevande a base di erbe per prevenire la formazione dei calcoli renali. Che cosa sono i calcoli renali? Quando nei reni o nell'uretere si formano piccoli cristalli di calcio, fosfato, ossalato o carbonato, si parla di calcoli renali. Sono una conseguenza della cristallizzazione dei minerali presenti in grandi quantità nell'organismo e non correttamente assemilati che quindi si solidificano, causando un forte disagio. Inizialmente i sassolini sono di piccoli dimensioni. Quando aumentano, si muovono trasportati dall'urina. Una volta raggiunte le vie urinarie, si possono manifestare i seguenti sintomi. Dolore addominale Minzione frequente e dolorosa Dolore al costato o mal di schiena Febbre e brividi Nausea e vomito Presenza di sangue nelle urine Bruciore durante la minzione Come trattare e prevenire i calcoli renali? Esistono diversi rimedi naturali per trattare i calcoli renali. Tuttavia, prevenire è sempre meglio che curare, perciò si raccomanda di ridurre il consumo di alimenti elaborati o ad alto contenuto di sodio. Conviene anche bere almeno 8 bicchieri di acqua al giorno, per mantenersi ben idratati. Inoltre, è importante fare attenzione con l'assunzione di certi farmaci che potrebbero danneggiare i reni. Infine, è importante consultare un medico per capire se è necessario cominciare a seguire una dieta particolare o cambiare farmaci. Inoltre, il medico potrà consigliare eventuali trattamenti naturali in base alle condizioni di salute. 5 bevande a base di erbe per prevenire i calcoli renali A seguire vi presentiamo alcune bevande naturali a base di erbe medicinali che possono aiutarvi a prevenire i calcoli nei reni. Ne favoriscono anche l'eliminazione in caso fossero già sviluppati. 1. Coda cavallina o equiseto La coda cavallina o equiseto è una pianta dalle eccellenti proprietà audioretiche, che favorisce la dissoluzione e la prevenzione dei calcoli renali. Potete assumere degli integratori in compresse oppure preparare un infuso. Ingredienti 1 cucchiaio di coda cavallina, 15 g, 1 tazza d'acqua, 250 ml, miele a piacere, facoltativo, cosa bisogna fare? Mettete la coda cavallina in una casseruola con acqua bollente e lasciate in infusione per qualche minuto. Togliete dal fuoco e lasciate riposare. Se volete, dolcificate l'infuso con del miele. Bevete 3-4 tazze di infuso al giorno. 2. Ravanello Questa pianta favorisce la pulizia dei reni ed evita la formazione di calcoli. Preparate un succo con la radice o le foglie di ravanello per prevenire o trattare questa condizione. Ingredienti 1 ravanello 1 bicchiere di acqua, 200 ml, miele a piacere, facoltativo, cosa bisogna fare? Pelate il ravanello e, dopo aver tolto il gambo, grattugiatelo. Frullate il ravanello con l'acqua. Dolcificate con del miele. Bevetene un bicchiere la mattina e uno la sera, preferibilmente prima dei pasti. 3. Basilico Il basilico è una pianta che aiuta a ridurre i livelli di acido urico nell'organismo, il che previene la formazione di calcoli nei reni. In presenza di calcoli già formati, masticate tutti i giorni qualche foglia di basilico oppure preparate un infuso di basilico così da stimolare l'espulsione dei sassolini. Ingredienti 1 cucchiaio di foglie di basilico, 15 g, 1 tazza d'acqua, 250 ml, miele a piacere, facoltativo, cosa bisogna fare? Aggiungete le foglie di basilico all'acqua bollente e lasciate in infusione per qualche minuto. Togliete dal fuoco e lasciate riposare. Aggiungete il miele e bevete una tazza di questo infuso tutte le mattine. 4. Sedano Il sedano viene ampiamente utilizzato come condimento o come contorno ad altre pietanze. Questo ortaggio aiuta ad eliminare le tossine dall'organismo, perciò serve anche a contrastare la formazione dei calcoli renali. Se già presenti, ne favorisce la dissoluzione. Date le proprietà diuretiche del sedano, se ne consiglia il consumo in caso di malattie o infezioni al tratto urinario. Ingredienti 2 gambi di sedano 3 bicchieri di acqua, 600 ml, cosa bisogna fare? Lavate il sedano e tagliatelo a pezzetti. Frullateli fino ad ottenere una crema omogenea. Bevete un bicchiere di succo di sedano tutti i giorni. 5. Foglie di ortica L'ortica è un diuretico naturale che favorisce non solo l'eliminazione dei calcoli renali, ma aiuta anche a prevenire questa condizione. Ingredienti 2 cucchiai di foglie di ortica, 30 g, 1 tazza di acqua, 250 ml, miele o stevia, facoltativo, cosa bisogna fare? Fate bollire l'acqua e aggiungetevi le foglie di ortica. Lasciate cuocere a fuoco basso per 10 minuti. Filtrate l'infuso e lasciate raffreddare. Dolcificate a piacere e bevetene 2-3 volte al giorno, per 2 settimane. Anche se i calcoli renali non sono un disturbo mortale, possono comunque causare forte dolore e danni più seri. Per questo motivo è importante prevenirne la formazione, così da evitare di doversi sottoporre a trattamenti più complessi qualora il malessere peggiorasse. Le bevande a base di erbe e piante medicinali di cui vi abbiamo parlato sono ottimi alleati per prevenire i calcoli renali in maniera molto semplice ed efficace. Inoltre, queste soluzioni naturali sono una valida alternativa per mantenersi in buona salute.